Va ora in onda la rassegna stampa. Buongiorno Pier Vittorio, a te la linea. Ciao Sveva e buongiorno Italia e buongiorno alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori, voi che siete patrioti innamorati della libertà. E allora oggi sabato 5 aprile del 2025 è tutto pronto per l'attesissimo congresso federale della Lega a Firenze, congresso che come ha affermato al TG1 il vice premier Matteo Salvini sarà incentrato sui temi del lavoro, degli stipendi e anche delle pensioni. Matteo Salvini sarà confermato segretario dai 725 delegati e attesi pure gli interventi di Viktor Orban e Jordan Bardella. E ovviamente durante questa rassegna stampa di oggi ci occuperemo non solo di tutto ciò, ma anche del DL sicurezza che prevede più tutele per le forze dell'ordine, lo sgombero immediato per le case occupate, la lotta alle borseggiatrici. E poi vi faremo sentire anche l'intervista che abbiamo registrato ieri a Sua Eccellenza Monsignor Staglianò, presidente della Pontificia Accademia di Teologia, già vescovo di Noto. Lo abbiamo incontrato ieri alla Chiesa degli Artisti a Roma per l'inaugurazione della mostra Tra madre e figlio dell'artista svizzero Simon Berger, una mostra che espone due opere monumentali scolpite su vetro di sicurezza laminato e che raffigurano i volti della Vergine Maria e del Cristo. Con lui, con Monsignor Staglianò, abbiamo parlato della natura dell'uomo che è ferita dal peccato originale, ma non irrimediabilmente. L'uomo può infatti riavvicinarsi a Dio e sentirete anche la sua riflessione sul rapporto fra umano e intelligenza artificiale. E abbiamo intervistato anche il curatore di questa mostra, il professor Pasquale Lettieri, critico d'arte, vi ricorderete già nostro ospite per Radio Libertà, e con lui abbiamo commentato proprio l'opera di Simon Berger. Alle 9 invece il collegamento con Matteo Desio, come sapete conduttore per questa radio di Te la rido io l'America, e collegamento anche con il giornalista Giuseppe Brienza, pure lui già nostro ospite. Con loro discuteremo del terzo volume della collana di saggistica Le serate di San Pietroburgo oggi, curata proprio da Giuseppe Brienza, e con la presentazione addirittura del politologo francese Alain de Benoit, come ricorderete fondatore del movimento culturale della Nuova Destra. E poi gran finale di puntata per l'intervista proprio all'onorevole Alberto Gusmeroli, presidente della Commissione Attività Produttive, Commercio e Turismo alla Camera dei Deputati, e con lui affronteremo il tema dei dazi. Siccome le vostre opinioni per noi sono fondamentali, lo ribadiamo sempre, apriremo il consueto filo diretto quindi con voi. Intervenite come sempre chiamando o allo 02 9294 7222 3 volte 2 finali, oppure scrivendo i vostri messaggi nei commenti sotto la diretta Facebook delle pagine della radio e della Lega, oppure potete mandare i vostri messaggi, anche quelli vocali, al numero WhatsApp della radio, ovvero il 340 6709 659. Vi ricordo che potete seguirci sempre dal televisore, canale 252 del digitale terrestre, ma anche dal canale digitale della Radio DAB, come dicevamo, dalle pagine Facebook di Radio Libertà e della Lega, e dal nostro nuovo sito internet www.radiolibertà.net, che con la sua nuova veste grafica editoriale è appunto un vero e proprio giornale online. Ma potete seguirci anche ovviamente dalle app di Radio Libertà, quindi per i sistemi operativi sia iOS che Android, e dai canali YouTube. Vi invito sempre poi ad abbonarvi, a sostenerci, veramente basta poco per sostenere una radio, Radio Libertà, che è unica in un contesto mainstream, succube del politicamente corretto, e quindi potete andare rispettivamente sulle sezioni abbonati e dona ora del nostro nuovo sito internet. E allora, terminata questa parte degli annunci, che ovviamente servono perché, e dobbiamo ripetere per chi si collega la prima volta, andiamo subito a vedere le prime pagine dei giornali. E allora andiamo sulla Verità di oggi, vedete, prima pagina con la foto di Giorgia Meloni: liberiamoci dei nostri dazi, via il patto di stabilità, meno vincoli e stop al Green Deal. Queste le proposte appunto della Meloni, della premier Meloni. Meloni deve trattare con Trump. La posta in gioco è enorme, vietato sbagliare, quindi bisogna evitare una guerra commerciale, una reazione, una ritorsione che potrebbe poi danneggiare la stessa Europa. La rivoluzione delle tariffe sta producendo danni, ma può spazzare via i frutti avvelenati della globalizzazione che ha devastato i salari e ingabbiato i consumi interni. Quel mondo è al capolinea, le vecchie regole non valgono più, prima lo capiamo e meglio è. Questa è proprio la riflessione che bisogna sviluppare, cioè che alla fine questa globalizzazione sta per finire, pensate, non per la volontà di qualche no global, ma di un capitalista come Trump. E leggeremo anche la riflessione
di Del Vigo sul giornale proprio a proposito di questo tema. Borse ancora a precipizio, Milano che perde il 6,5%, tracollo dei bancari. E l'editoriale poi di Maurizio Belpietro proprio su questo tema: avete presente quante volte la sinistra e anche il sindacato hanno criticato le aziende che decidevano di delocalizzare la propria produzione trasferendo i macchinari all'estero in paesi ritenuti più conveniente per il costo della manodopera, le tasse e la flessibilità dal punto di vista giuslavoristico? Ecco, quante volte la sinistra si è lamentata di questo? Beh, forse verrebbe da dire anche poche volte, no? Beh, per quanto riguarda gli Stati Uniti, Donald Trump ha detto basta, e per rendersene conto è sufficiente prendere come modello, come esempio proprio il Vietnam, ovvero un paese che grazie a salari bassi, il reddito medio è intorno ai $300, si è visto diventare proprio come uno dei principali paesi produttori. Qui vedete la UE invece che sfoggia i muscoli, e soprattutto Macron che pensa a una reazione forte, vuol tassare i colossi statunitensi di internet e stancare X di Musk. E allora dicevo, andiamo a pagina 3 che finiamo anche di leggere e commentare questo editoriale di Belpietro. È l'addio a delocalizzazioni e microsalari, tutto quello che ha impoverito, rovinato anche il ceto medio, i ceti medi bassi degli Stati Uniti, gli Stati Uniti che ribaltano il tavolo per imporre un nuovo paradigma all'economia globale. L'Italia deve trattare, è vitale non commettere errori. Intanto la sinistra, che in teoria dovrebbe tutelare lavoro e redditi, chiede rappresaglie e difende un sistema che non funziona più. E infatti qui vedete è scritto, stavamo dicendo prima leggendo del Vietnam, che è stato trasformato in una nuova Cina con un tasso di crescita del PIL del 7,09%, superiore alle previsioni del Fondo Monetario Internazionale, e grazie a una manifattura nel settore tessile e dell'abbigliamento, nell'elettronica e nella chimica, da paese più povero del mondo, con un PIL pro capite che nel 1990 era di $98, il Vietnam ha trasformato la propria economia facendola diventare una delle più dinamiche e strutturate al mondo. E come ha realizzato questo miracolo? Semplicemente grazie a una serie di riforme che hanno spazzato via le teorie comuniste. La Repubblica Socialista di Hanoi è diventata, come un tempo fu la Cina, la fabbrica di tante multinazionali. E sapete, il caso più eclatante è proprio quello della Nike, che in Vietnam produce o fa produrre il 50% delle proprie scarpe, pensate il 50%, e il 28% dei capi di abbigliamento con la virgola rovesciata. Siccome il gruppo sforna ogni anno miliardi di sneaker, significa che miliardi di paia escono dalle 130 fabbriche che sono appunto situate in Vietnam, dove lavorano 450.000 dipendenti. Perché l'azienda di Beaverton ha deciso di produrre nel paese asiatico? La risposta è ovvia: i salari sono al minimo e i profitti possono essere al massimo 5,1 miliardi di utile nel 2023, il 10% del fatturato, con un aumento rispetto all'anno precedente del 12%. Quindi con dazi al 56% sulle importazioni da Hanoi, Trump prova a riequilibrare la situazione sperando di riportare a casa parte della produzione e far crescere occupazione in patria. Poi qui vedete gli altri paragrafi di quest'articolo comunque che illustrano tutte questa decisione dei dazi, ma arriviamo alla conclusione, perché veramente ci aspetta tanto materiale ovviamente da leggere e da commentare. Oggi Trump presenta il conto, colpendo paesi e giganti con lo scopo di cambiare le regole del gioco. Domanda: ci riuscirà? Non lo so. Qui appunto risponde Maurizio Belpietro. Infatti poi sentiremo anche altri punti di vista su questo grande azzardo, rischio dei dazi. Di sicuro però sta dando un calcio alla globalizzazione, alle delocalizzazioni, alle politiche che tendono a frenare i consumi, a quelle che colpiscono alcuni settori come il Green Deal e molte delle trovate dirigistiche di Bruxelles, dell'Eurosoviet, aggiungeremo. E non pensate che i provvedimenti siano soltanto frutto della follia del presidente americano. È evidente che un pezzo d'America da tempo aveva in mente di rovesciare il tavolo. Non ci sono soltanto i rapporti del Dipartimento del Tesoro negli ultimi 10 anni, ci sono anche le misure ventilate o adottate dalle precedenti amministrazioni. Questo a proposito, no, del reshoring, cioè del riportare a casa le produzioni che insomma anche le precedenti amministrazioni comunque avevano cercato di attuare. Mi ha colpito l'altro ieri ascoltare in TV lavoratori di Melfi, sulle cui catene di montaggio a un certo punto si produceva la Jeep,
uno dei marchi a stelle e strisce che un tempo usciva dalle fabbriche in Michigan. Contro il trasloco delle produzioni, Joe Biden aveva già messo i dazi più di un anno fa. Era un segnale che forse troppo a lungo qualcuno all'interno dell'Unione Europea ha sottovalutato e ora si rischia la resa dei conti. Il crollo sui mercati azionari è una reazione isterica che dimostra però quanto alcuni investitori che avevano scommesso tutto sulla globalizzazione oggi si sentano completamente spiazzati e preoccupati. Ma l'isteria collettiva che sta contagiando le borse è il modo peggiore di reagire. Il solo modo concreto e utile si racchiude in un verbo: negoziare, trattare. Quello che ha ribadito anche lo stesso vice premier Matteo Salvini. In questa intervista dicevamo TG1, cioè bisogna dialogare, evitiamo l'errore proprio di compiere ritorsioni, di iniziare tutta una guerra commerciale. Altro che vendicarsi, come dice Ursula von der Leyen, urge sedersi a un tavolo per minimizzare, contenere i danni, che secondo una stima dello studio Ambrosetti per l'Italia potrebbero essere però contenuti e gestibili, salvo per qualche settore in particolare. La sinistra, che pontifica tanto sui salari, nel frattempo, invece di invocare dazi in risposta a quelli di Trump, farebbe bene a riflettere su un modello che da mercoledì non funziona più. E insomma, parole drastiche, però giustamente qui Belpietro ha fatto notare, ha evidenziato tutti i problemi che si sono poi originati nelle società occidentali per questa delocalizzazione selvaggia, per questa globalizzazione così devastante. Allora ritorniamo un attimo sulla prima pagina della Verità, così vediamo anche tutti gli altri articoli, no, le altre anticipazioni. Vedete, a proposito del forum Ambrosetti, l'abbiamo citate queste stime, l'impresa tiene i nervi saldi, l'impatto sarà gestibile. L'articolo a firma di Laura Della Pasqua: davanti ai dazi di Donald Trump è il mondo dell'impresa italiana a scacciare l'isteria. The European House Ambrosetti, impatti contenuti. Confindustria Veneto invita l'Unione Europea a trattare. Federmeccanica, evitare il muro contro muro. E invece la sinistra va in piazza con Prodi per evocare ancora lo spirito di Ventotene, oggi e domani 3 diverse manifestazioni. Quindi Movimento 5 Stelle, i pro Europa e gli antiguerra è già caos. Quindi la solita divisione, il solito panorama frastagliato nella sinistra, ne scrive Giorgio Gandola: marciamo contro il riarmo dell'Europa e invitiamo anche il PD, Giuseppe Conte segretario. A Bologna tutti in piazza per un'Europa del lavoro e non delle armi, Matteo Lepore sindaco. L'altra Bologna che rifiuta la guerra, questo che segue a pagina 11. E ancora, vedete quanto sia diversificate, quante sono diversificate queste posizioni all'interno della sinistra e insomma viene proprio da chiedersi come può pretendere questo campo largo, larghissimo, di arrivare al governo, no, e decidere su questi temi. Sinistra divisa tra 3 piazze e 30 distinguo. Weekend surreale per il mondo progressista, oggi sfila il Movimento 5 Stelle, domani replica il PD modalità Ventotene, sindacati e studenti però contro i Dem. Lepore nicchia ancora, l'accesso agli atti è segretato anche per i consiglieri comunali. E insomma, vedete qui vi riporto alcuni, no, estratti dell'articolo. Schlein ondivaga come al solito, Conte l'ha invitata, ma lei tentenna, Prodi corriamo verso il futuro. Ma detto da lui pare uno spot alla guerra. Prodi che appunto abbiamo visto parecchio incattivito, che ha quasi dismesso, no, gli abiti quasi, no, del sacerdote bonario, del prete di campagna, come eravamo abituati a vedercelo, perché abbiamo visto tutte le discussioni con i giornalisti, la tirata dei capelli addirittura per l'inviata di Mediaset, insomma un Prodi scatenato. La doppia morale, qui la conclusione dell'articolo di Gandola, la doppia morale imperversa e diventa tripla a sinistra quando viene annunciata una terza manifestazione, sempre domani a Bologna, organizzata, pensate un po', da Potere al Popolo, in chiave critica nei confronti di quella istituzionale. I disubbidienti sono attesi in piazza San Francesco per un presidio contro il piano di riarmo. Associazioni, collettivi studenteschi e centri sociali ritengono che lì accanto, con fascia tricolore, ci sia la gauche guerrafondaia, quella bellicista. Questa è la terza sinistra, quella rosso antico. Propal
e contraria a scendere a patti con chiunque. È la più arrabbiata perché avrebbe raggiunto volentieri i compañeros del Pueblo Unido che a Firenze organizzano per domani la quarta manifestazione, quella proprio contro il congresso della Lega. Vuoi mettere la soddisfazione di menare le mani? Sì, e poi, dove sarebbero i veri fascisti? Quelli che provocano sempre, no, questi danni, che vogliono sempre arrivare allo scontro e che si comportano da violenti. Invece a pagina 10 vedete questo tentativo di negoziato sulla Russia che apre a garanzia per Kiev, Rubio non si fida, fanno sul serio la domanda, timidi spiragli al tavolo delle trattative, contatti anche con il Vaticano. Ieri conversazione tra Gallagher e Lavrov. Vi vedete, no, è spiegato nella didascalia, questo è l'articolo di Stefano Graziosi, sapete spesso nostro ospite anche qui su Radio Libertà, dialogo sopra il segretario Vaticano per i rapporti con gli stati, Paul Gallagher, ieri si è sentito con il ministro degli esteri russo, Sergei Lavrov, per iniziative volte a fermare le azioni belliche. Ma allora, siccome dobbiamo correre, andiamo a riprendere un attimo la prima pagina della Verità, concludiamo questa parte e poi andiamo sulla prima pagina del Tempo, perché lì c'è anche quello che ci interessa, no, il colloquio con Matteo Piantedosi per commentare il DL sicurezza, ma anche per trattare il tema di questo congresso federale della Lega. Qui vedete riportato anche sulla prima pagina Verità, proteste e scontri a Roma e Napoli, ma arriva il sì al decreto sicurezza, più tutele legali a militari e polizia. Quindi il Consiglio dei Ministri che ha approvato il decreto sicurezza, al suo interno la tutela legale per agenti e militari e le norme per sloggiare chi occupa abusivamente. La sinistra in piazza contro il provvedimento, scontri a Roma e a Napoli. La riflessione di Borgonovo invece proprio su questa globalizzazione che probabilmente subisce un arresto con la guerra dei dazi, chi vince e chi perde. La storia si è rimessa in moto, impazziscono i liberal e i neocon. Il ciclone Trump sarà per la globalizzazione ciò che la perestroika di Gorbaciov fu per l'Unione Sovietica. Perciò i nostalgici fautori del vecchio ordine, tipo vi ricordate Francis Fukuyama che aveva ipotizzato la fine della storia e la vittoria poi del modello capitalista liberal democratico, danno di matto, impazziscono. Il nuovo presidente americano ha rimesso prepotentemente in moto la storia. E poi la questione invece del sinodo. Ora i vescovi progressisti depistano, ma il pasticcio è tutto loro. Vedete qui nella foto il cardinale Matteo Maria Zuppi, il pasticcio al sinodo della CEI è stato un risultato del maquillage democratico dell'assemblea, ottenuto cooptando i laici, ma il cotè dei progressisti prova ad attribuirne la responsabilità alla manina dei conservatori. E poi il Consiglio di Stato che è intervenuto dando ragione proprio alla europarlamentare leghista Cisint, quando era sindaco appunto di Monfalcone, illegali le moschee di Monfalcone, loro però se ne infischiano e restano aperte, così gli islamici fanno carta straccia delle sentenze. E se ne occupa appunto Patrizia Floderreiter. Il Consiglio di Stato ha vietato le preghiere nelle moschee abusive di Monfalcone, i fedeli islamici a parole dicono di voler rispettare i pronunciamenti, ma nei fatti li ignorano, visto che hanno attivato un passaparola con l'ordine di continuare a usarle normalmente. Basta che non diamo nell'occhio. Pensate un po', anche qui verrebbe da pensare a una doppia morale, no? Un rispetto, una osservanza di facciata esteriore per queste norme, ma poi di fatto si continua ad ignorare anche le sentenze. Allora dicevo, andiamo però subito sulla prima pagina del Tempo, vedete anche qui su tutte le divisioni della sinistra, le giravolte, perché c'è qui ovviamente riferimento alle posizioni diverse che sono state assunte, piazzista rossa con Elly Schlein con questo nasone alla Pinocchio, proprio di chi mente, Schlein che vota il riarmo, però va in piazza con i pacifisti e insorge pure Repubblica, via da Conte e Travaglio. Poi lei attacca la Meloni sui fondi alla sanità e alle tasse, però nella sua Emilia Romagna viene aumentato l'IRPEF e viene messo il ticket. È l'equilibrismo e la sindrome di Ecce Bombo. Ve lo ricordate il film di Ecce Bombo con Nanni Moretti, con questi protagonisti che passano le giornate a interrogarsi, che riflettono sulle loro miserie esistenziali, poi alla fine riconoscono di aver fallito su tutto, di aver sbagliato praticamente tutto, ecco.
E poi parla invece Balboni di Fratelli d'Italia, mantengono promesse però scaricando sul governo. E quello che vi dicevo appunto, che dobbiamo leggere e commentare, l'articolo di Sirignano a pagina 9, il giorno di Salvini resta leader della Lega, aumenteremo le pensioni agli italiani. Oggi a Firenze il congresso del Carroccio e poi questa chiacchierata con Matteo Piantedosi proprio per capire DL sicurezza, tutela legale agli agenti, norme anti-occupazione, così difendiamo i deboli. Il colloquio appunto con Matteo Piantedosi. Il decreto sicurezza, il governo conferma il suo impegno al fianco dei cittadini onesti, parola del ministro dell'interno Matteo Piantedosi. Allora andiamo un attimo lì, poi vedete c'è anche la riflessione del tempo di Feltri, oggi che si interroga se siano giusti determinati trattamenti carcerari, Alemanno è il volto umano dei carcerati che dobbiamo ascoltare, tutto parte insomma dal diario che sta compilando Alemanno con questo squarcio sulla vita carceraria, però ci viene anche da osservare, da obiettare che spesso chi è lì ha commesso gravi reati, sono magari pochi quelli che si riescono a far condannare e che è anche giusto che la collettività si difenda, si protegga e queste persone non siano più in giro a delinquere, a commettere reati. Soprattutto poi ci sono tante persone offese che hanno subito reati e che non vedono nemmeno un euro di risarcimento. E allora, l'editoriale poi di Tommaso Cerno di oggi, Selli va alla guerra dei comizi e anche qui Tommaso Cerno riflette su questo sdoppiamento, triplicazione, no, della sinistra con tutte le varie posizioni, le giravolte. Qualcuno spiega alla Schlein che la piazza di Conte con Travaglio sul palco senza esborso pubblico si differenzia da quella di Repubblica sotto il Pincio, che è invece per il disarmo, la pace e la trattativa con Putin. Appunto, una bella differenza. Uno potrà anche non essere d'accordo su nulla di tutto questo qui, ma non può certificare la coerenza di questa data. D'altra parte, invece, il PD, cui Repubblica addirittura ha intimato di non partecipare, anche se credo che sia Conte che Travaglio non siano dispiaciuti di dare una lezione di sinistra alla sinistra ufficiale dal palco, eh sì, perché sicuramente poi Conte e Travaglio potranno rinfacciare al PD, vedete, noi siamo la vera sinistra, quella pacifista che si oppone alle guerre e al riarmo. È riuscito quindi a costruire invece il PD un tale caleidoscopio di posizioni sulla guerra da essersi perso lui stesso dentro il labirinto dei sì, dei no e dei forse che ha inscenato nei vari parlamenti. L'ultimo è stato surreale. Voto no a un emendamento sul riarmo per dire ai pacifisti che sto con loro e quindi prenotare la piazza Conte per non regalarla all'avversario che invece sarebbe un alleato. Ma poi vota sì al dispositivo finale che è a favore del riarmo per dire ai socialisti dell'Unione Europea che sta con la von der Leyen, con l'Europa degli 800 miliardi, esattamente quella che contestano i signori che si ritroveranno domani in quella piazza. La verità è che i partiti sono due e Kelly lo sa bene, tanto da aver accolto in silenzio l'incidente che ha tolto dal campo Prodi. Il problema è che con Piazza Conte rischiano di diventare tre. Ecco perché dicevo, no, la triplicazione, lo sdoppiamento, ma perché è una sinistra che deve evidentemente trovare l'unità. Ci sono queste profonde divisioni, c'è effettivamente una spaccatura quasi come una mela tagliata in due tra chi sostiene questo riarmo, si vuole allineare alla posizione dei socialisti europei e chi invece preferisce che non ci sia questa alternativa, questa soluzione e continua a chiedere invece una tregua e si schiera appunto contro una linea che viene vista guerrafondaia. Allora andiamo però a pagina 9 sul congresso della Lega, poi a pagina Scusami 10 Pier per Vittorio. l'intervista con Piantedosi. Dimmi Sveva, credo ci sia il break, vero? Sì, dobbiamo fare una pausa. Perfetto, allora ci troviamo fra pochissimo, grazie. La tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. Sempre più liberi, con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Nuova tela linea Pier Vittorio.
Grazie Sveve. Allora dicevamo che adesso iniziamo a trattare il tema del congresso della Lega, andiamo a pagina 9 del Tempo di oggi, l'articolo a firma di Sirignano, e allora lo apriamo da qui, vedete, arriva il giorno di Salvini per la riconferma 2029, aumenteremo le pensioni. Alla convention della Lega e interventi di Bardellà, Orban e Wilders, oggi e domani a Firenze il congresso, 17 gli indirizzi di proposta in campo, questo sulla kermesse attesissima, dicevamo. Si avvicina il giorno della riconferma per Matteo Salvini e qui vi ricordo anche la riflessione che aveva condiviso sui social lo stesso Francesco Storace, che aveva detto: prima i detrattori dicevano esploderà il partito, chissà quante correnti, chissà che scannatoio. Poi adesso i detrattori, vedendo che c'è solo questa candidatura, no, dicono, commentano, vedete che clima da casermo, non c'è dialogo, non c'è dibattito. Ovviamente hanno sempre da ridire, da contestare. Sarà l'attuale leader, unico candidato alla segreteria, ad aprire i lavori del congresso della Lega. Per blindarlo fino al 2029 a Firenze, città prescelta per i lavori, oggi ci saranno 725 delegati, oltre 2000 segretari regionali e provinciali, tutti ministri e i governatori. Poi vi ricordo che sul tema era intervenuto anche il nostro direttore di Radio Libertà Giovanni Sallusti dicendo a tutti questi detrattori, no, che sostenevano soprattutto dall'area mainstream, guardate che divisioni che sorgeranno, magari il partito rischia di implodere, ha ribadito rivedetevi anche i numeri che secondo le norme statutarie e regolamentari consentirebbero l'individuazione di altre candidature, ma queste firme non sono state raccolte. Ve lo riapro da qui, vedete, per chi se lo fosse perso, 4 aprile 2025, ieri, ciao ciao mainstream, Lega Unita sull'agenda Salvini. E qui giustamente il nostro direttore faceva notare questo, evidenziava, cioè ora vorremmo informare i profeti, i soliti profetoni, sapientoni che sanno sempre tutto, che per presentare una candidatura alternativa al congresso della Lega bastava raccogliere dalle 120 alle 200 firme, distribuite su 4 regioni. Operazione non difficilissima per una figura di primo piano tra quelle che secondo quei profeti sballati avevano piani alternativi, il che significa che la leadership, questa leadership di Matteo Salvini, non era affatto fragile, l'agenda era giusta e questa profezia era sbagliata. Ma come al solito sono le profezie che vengono da chi, come lui giustamente precisa dopo, scambia i propri desideri con la realtà. Allora ritorniamo appunto alla pagina 9 di oggi del Tempo sul congresso e vedete il primo degli interventi in scaletta, quindi oltre, dicevamo, tutti i ministri e governatori, ma il primo degli interventi in scaletta è il segretario della Toscana Luca Baroncini, seguito dal coordinatore nazionale dei giovani Luca Toccalini. Non ci sarà invece Umberto Bossi, sarà lo stesso vice premier a portare i suoi saluti dopo averlo incontrato lunedì a Gemonio. Momento cruciale della 2 giorni anche le elezioni dei 22 componenti che entreranno a far parte del nuovo consiglio. Tra le 32 candidature presentate spiccano quelle del senatore pugliese Roberto Marti, della veneta Mara Bizzotto, del ligure Francesco Bruzzone, del lombardo Andrea Paganella e dell'ex senatore bresciano Simone Pillon. Dovrebbero essere riconfermate le europarlamentari Silvia Sardone e Susanna Ceccardi. Nessun incarico al momento per il generale Roberto Vannacci, per cui comunque non è esclusa una nomina in futuro. Guardando alla provenienza regionale, la parte del Leone dovrebbe essere svolta dal Veneto. In 7 a quelle latitudini aspirano a entrare nel parlamentino leghista, a seguire Lombardi con 4 quote. Per il Sud Italia spicca la presenza di 3 calabresi, tra cui Domenico Furgiuele e 2 siciliani, in poll Valeria Sudano. Per quanto concerne gli atti di indirizzo, dovrebbero essere 17 le proposte da sottoporre alla segreteria. Tra i temi affrontati l'adeguamento dei salari, lo stavamo dicendo anche prima, l'Islam, la sicurezza, i migranti, l'energia e la giustizia. E a proposito poi di Islam e sicurezza, vi ricordate anche il titolone del giornale proprio su questo nei giorni passati. Domani invece sarà la volta dei big europei della destra. A parte il danese Matt Thiessen, vicepresidente del Dansk Volkspartei, che interverrà nel pomeriggio odierno, per l'atto finale della Kermesse del Carroccio saliranno sul palco l'austriaco Udo Landbauer, vicepresidente di FPO, lo spagnolo José Antonio Fuster, portavoce nazionale di Vox. Sapete che poi Fuster aveva scherzato sulla sua somiglianza proprio con Matteo Salvini, con il segretario federale della Lega. Il greco Afroditi Latinopoulou, presidente di Foni Loikis, e l'ungherese Kinga Gall, vicepresidente del gruppo Patrioti per l'Europa.
E poi interverranno in videoconferenza, dicevamo, il francese Jordan Bardella, presidente del Rassemblement National e del gruppo Patrioti per l'Europa al Parlamento europeo, il portoghese André Ventura, presidente di CEGA, lo spagnolo Santiago Abascal, presidente di Vox del partito Patrioti per l'Europa, l'olandese Geert Wilders, leader appunto del PVV, il Partito della Libertà olandese, e soprattutto il primo ministro dell'Ungheria e presidente di Fidesz, Viktor Orban. Non dovrebbe invece intervenire alcun rappresentante dell'amministrazione Trump. Qui si scrive neanche quel Musk di cui si era parlato da settimane, ma mai dire mai, perché ovviamente qui le fonti sono discordanti e c'è chi sostiene che ci potrebbe essere questo collegamento all'ultimo. Per quanto riguarda la parte dedicata all'economia, ospiti d'eccezione poi saranno il presidente di Confindustria Emanuele Orsini e il segretario dell'UGL Francesco Capone. Al centro della kermesse, come evidenziato dallo stesso Salvini al TG1, i temi del lavoro, degli stipendi e delle pensioni. La nostra proposta è aumentarle e agganciarle all'aumento del costo della vita e alle bollette e al carrello della spesa. Quello che appunto ha dichiarato ieri Matteo Salvini al TG1, quindi questo aggancio, questo impegno proprio sul tema dei salari, delle pensioni. Dicevo poi dobbiamo occuparci però anche del decreto sicurezza, e allora qui vedete siamo a pagina 10 del Tempo di oggi, la chiacchierata con il ministro Matteo Piantedosi, il ministro degli interni, tutela legale agli agenti e norme anti-occupazione, così difendo i più deboli. Il titolare del Viminale che illustra il decreto sicurezza approvato in Consiglio dei Ministri. C'è anche la revoca della cittadinanza agli stranieri che compiono reati gravi. Vedete qui virgolettati, truffe agli anziani, tuteliamo le fasce più fragili come gli anziani, vittime troppo spesso di truffatori e persone senza scrupoli che approfittano della loro vulnerabilità. E poi il principio, la cittadinanza italiana non è un diritto automatico, ma un patto col paese. Chi tradisce le nostre leggi potrà vedersela revocare fino a 10 anni. E insomma, qui ovviamente la chiacchierata affronta tutti questi temi, il contenuto soprattutto del decreto. Con l'approvazione di questo decreto legge il governo conferma il suo impegno al fianco dei cittadini onesti, delle forze dell'ordine e di tutti coloro che ogni giorno chiedono maggiore tutela e protezione dallo Stato. Matteo Piantedosi è appena uscito dal Consiglio dei Ministri che ha approvato questo DL sicurezza, un testo che assorbe e modifica le norme precedentemente contenute in un disegno di legge. Il ministro dell'Interno ci affida le sue prime riflessioni ponendo l'accento proprio sulla tutela dei più deboli, perché è vero che per alcune fattispecie di reato vengono inasprite le pene, ma l'impronta di questo provvedimento è sociale, non securitaria. Difendere la sicurezza delle persone, tutelare la proprietà privata, contrastare il degrado e l'illegalità non sono anzi degli slogan, ma impegni concreti che oggi trasformiamo in azione. Restituiamo infatti ai cittadini città più sicure. Noi stiamo dalla parte di chi lavora, di chi paga le tasse, rispetta le regole. La sicurezza non è un lusso, un privilegio, è un diritto fondamentale. Un esempio? Oggi per esempio mettiamo un freno alle occupazioni abusive che per troppo tempo hanno privato i legittimi proprietari dei loro diritti. Avete visto, no? I tempi a volte anche molto lunghi, complicati, poi le complicazioni anche per riuscire a riottenere un immobile che magari era stato occupato. Difendiamo il principio che la proprietà privata è sacra e che chi lavora, risparmia e investe deve essere tutelato dallo Stato, non ostacolato dalla burocrazia o dalla prepotenza di chi pensa di poter vivere nell'illegalità. Nessuno deve più temere di vedersi espropriato della propria casa con la complicità invece dell'inerzia delle istituzioni. Una novità infatti è la possibilità, ecco questa è la parte diciamo più notevole, no, quella veramente da evidenziare, da sottolineare, la possibilità di attivare procedure lampo per lo sgombero, in modo di restituire in tempi celeri le abitazioni occupate ai rispettivi proprietari. Il decreto è corposo, consta di 34 articoli, una parte rilevante è dedicata alla tutela di chi utilizza i mezzi pubblici, contrastando il fenomeno dei borseggiatori e punendo con maggiore fermezza chi compie reati nelle stazioni ferroviarie. Teniamo la sicurezza di tutti, spiega il titolare del Viminale, ma in particolare di quanti ogni giorno per andare a scuola o a lavoro usano i mezzi pubblici. Con i servizi mirati nelle metropolitane a Roma, Napoli e Milano, nelle stazioni con il personale di Ferrovie dello Stato Security in affiancamento alla Polfer e continueremo a farlo, sempre nell'ottica di difendere i più fragili. Vengono inasprite le pene contro chi raggira gli anziani, vittime troppo spesso di truffatori e di persone senza scrupoli che approfittano della loro vulnerabilità.
ma sicurezza significa anche garantire alle forze dell'ordine di poter operare senza paura, di poter svolgere il proprio lavoro. Eh sì, perché veramente abbiamo visto anche per il caso Rami, no, con questi carabinieri che sono stati praticamente crocifissi per l'inseguimento, poi è venuta fuori anche la perizia della procura che aveva smentito i soliti soloni della sinistra, i criticoni, e avevano agito correttamente. Ma vi rendete conto che qui si voleva addirittura imbrigliare una forza dell'ordine, si vogliono imbrigliare le forze dell'ordine e si diceva da qualche parte: "Eh sì, ma non aveva tanto senso inseguire chi non si era fermato all'alba". Assurdità. Non c'è lo scudo penale, quindi nessuna immunità, ma abbiamo voluto però rafforzare le garanzie per tutti quegli uomini in divisa che quotidianamente lavorano per vigilare sulla sicurezza di tutti i cittadini. Le forze dell'ordine, nel loro impegno, non possono essere lasciate sole. Con questo decreto rafforziamo la loro tutela legale e introduciamo strumenti come le bodycam per garantire trasparenza e sicurezza nelle operazioni. In pratica la tutela legale non è altro che un sostegno economico nei casi di sottoposizione a procedimento penale. Eh sì, perché l'abbiamo visto anche questo, no, negli ultimi tempi, sempre come c'è un minimo di riferimento da parte poi di chi deve essere arrestato, fermato, un ferimento, subito ovviamente indagate le forze dell'ordine, come hanno agito, sempre sottoposti a tutti questi controlli, e sembra quasi che insomma, si debba andare lì con, i guanti bianchi, no, per prendere questi criminali, questi manigoldi che sono in giro. Inoltre, chi si rende protagonista di rivolte nelle carceri o imbratta edifici pubblici deve ricordarsi che il rispetto delle istituzioni non può essere messo in discussione, aggiunge il ministro. Stretta anche sugli stranieri che commettono reati. Vogliamo affermare un principio: la cittadinanza italiana, quello che stavamo leggendo, non è un diritto automatico, ma un patto con il paese. Chi la ottiene e poi tradisce le nostre leggi, chi si macchia di reati gravi, poi potrà vedersela revocare fino a 10 anni dopo la concessione. E questo ci sembra un altro principio assolutamente sacrosanto, perché non è che siccome uno ha ottenuto la cittadinanza poi può far quello che gli pare, no, perché se veramente ne combini di grosse, commetti questi reati gravi, allora puoi vederti anche revocare questa cittadinanza. Ma allora Sveva, se tu sei d'accordo, dopo ricompletiamo la rassegna stampa, ma intanto sentiamo queste interviste che abbiamo registrato, la prima proprio a Monsignor Staglianò, poi anche al critico professor Pasquale Lettieri, su questa mostra che è stata inaugurata ieri a Roma alla Chiesa degli Artisti, tra madre e figlio, e poi ritorniamo per chiudere la rassegna stampa, completarla. Pier Vittorio, quindi cominciamo con la registrata del Monsignore? Esatto, esatto, grazie Sveva, così poi terminiamo quest'altra parte. Eccellenza, lei ha spiegato giustamente in questa descrizione della mostra che è stata appena inaugurata tra madre e figlio che la natura umana non può considerarsi integralmente ferita, corrotta dal peccato. Noi pensiamo sempre all'uomo che ha commesso il primo peccato, ma quell'uomo, Adamo, era stato creato ad immagine e somiglianza di Dio e l'uomo può ritrovare la sua umanità se si avvicina a queste figure umane di Gesù e Maria, della madre e del figlio. Ma io direi di sì, hai ben sintetizzato, vorrei approfondendo dire soltanto questo. Guardandoci intorno, noi vediamo che tra gli esseri umani non circola tanta solidarietà, tanta giustizia, tanta amicizia, tanta fratellanza, no? Papa Francesco ha scritto Fratelli tutti e questo l'ha ben evidenziato. È un'enciclica sull'amicizia sociale che obiettivamente manca. Addirittura ci troviamo in un contesto di terrorismo internazionale, ci troviamo anche in un contesto di ipermercato dove l'uomo consumistico, mangio, bevo, consumo, sta portando a una grande solitudine dell'anima. D'altra parte un grande teorico dell'umano, Peter Sloterdijk, nella sua opera monumentale Sfere, dice che tra gli esseri umani ormai non si comunica più se non la propria solitudine. Cioè gli esseri umani sono così soli che l'unica cosa che condividono è la loro solitudine. Allora questo può portarci a pensare che l'essere umano sia come voleva Hobbes, homo homini lupus, l'uomo è un lupo per l'altro uomo, e così vediamo nel fenomeno umano, ma non è così. Ecco, il genio del cristianesimo, presentandoci il volto di Maria, la madre di Gesù, e dunque in Maria il vero volto di Gesù,
perché è Maria che riconosce, no? E permette a noi di riconoscere chi è suo figlio. Tra le tante visioni anche ideologizzate che di Gesù di Nazaret o di Cristo ci sono nel mondo, e Maria di Nazaret dice no, mio figlio è questo qui che ha spinto il dono della sua vita fino a morire per amore, è crocifisso e risorto, e sulla croce mostra qual è la bellezza vera dell'umanità, che è questa relazione di cura per l'altro, per la quale tu sei disposto anche a morire, perché cosa sarebbe l'amore se non questo? Allora, la cosa bella del cristianesimo, la genialata del cristianesimo, e quindi il genio del cristianesimo, sta che questa umanità che appare 2000 anni in Gesù, no? Che si fa carne nel grembo di Maria, questa umanità è prima di Abramo, prima di Adamo, prima che il mondo fosse. Dante Alighieri, contemplando la Trinità con i tre cerchi trinitari di Gioacchino da Fiore, vede nel cerchio mediano, che è quello del figlio, pinta la sua stessa effigie. Quindi lui riconosce pinta nel cerchio mediano la sua umanità, come per dire la mia umanità è già lì nell'eternità dell'amore di Dio in Dio, nel generarsi eterno del figlio dal padre, c'è già lì la mia umanità. Questo vuol dire che l'umanità, in faccia a ogni peccato di Adamo, viene prima del peccato di Adamo. Quindi l'umanità decaduta, l'umanità resa debole moralmente dal peccato di Adamo, così come noi diciamo nella tradizione ebraico-cristiana, e questa umanità è forte, no? Il peccato di Adamo non ha distrutto l'immagine e la somiglianza di Dio. Non può un peccato di un uomo, no? Distruggere l'immagine e la somiglianza in cui Dio ha creato l'essere umano. Certo, con il peccato viene, come dire, imbruttita, viene vulnerata, viene infranta, ma la storia della nostra libertà umana è quella che nella libertà dell'amore, vivendo d'amore in tutta libertà, noi possiamo restituire, no? Seguendo l'umanità bella e buona di Gesù, l'immagine e la somiglianza in cui siamo stati creati. In fondo, con Gesù di Nazaret, il Verbo di Dio nella carne, è come se Dio dicesse: guarda, io credo negli esseri umani, quella canzone di Mengoni che cantiamo sempre, credo negli esseri umani che hanno il coraggio di essere umani. È come se la cantasse Dio per dire: guarda, io credo in te, essere umano. Sai perché credo in te? Perché io ti conosco, tu non sei così come ti sei ridotto adesso. Tu sei fatto a mia immagine e somiglianza. Tu sei come il mio figlio Gesù, per cui lavora bene nelle profondità del tuo cuore, della tua umanità, risorgi nella tua dignità umana, resta umano, diventa sempre di più umano e vivrai della gioia e della felicità che solo l'amore ti può dare. Esattamente, e a proposito d'umano, poi lei giustamente ha precisato che adesso in questa epoca in cui si parla e si insiste tanto sull'intelligenza artificiale, dobbiamo capire anche quello che è il limite dell'artificialità, cioè che è una magari perfezione costruita robotica che non può restituire quell'emozione, quella pienezza che invece viene dall'uomo. Sì, vorrei dire, sta sorgendo come un paradosso intellettuale, no? Il robot dell'intelligenza artificiale, che è inevitabilmente limitato. In che cosa è limitato? È limitato nei dati che elabora, perché se tu metti dentro l'algoritmo miliardi di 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 dati, comunque sia sti miliardi di miliardi di miliardi, sempre un numero finito, è limitato, finito. L'essere umano, che viene detto un essere finito e limitato, in realtà è illimitato, perché non avrà miliardi di miliardi di miliardi di miliardi di dati dentro, no? Ma molto di più, all'infinito, non ha un numero finito. L'essere umano è illimitato. Il limite di cui diciamo, dice l'essere umano è illimitato, è limitato nel senso ontologico, perché l'essere umano non è Dio, ma il limite dell'essere umano ha questa qualità di essere appunto uno sguardo puntato su Dio, e quindi uno sguardo puntato sull'infinito, come sguardo, come luce accesa che splende, no? Per conoscere sempre di più, per desiderare sempre di più, per volere sempre di più. E l'essere umano non è limitato, nemmeno la sua ragione è limitata,
Molto spesso si dice da Kant in poi che la ragione critica è limitata nello spazio e nel tempo, ma già adesso sappiamo con la teoria della relatività generale di Einstein che il tempo assoluto e lo spazio assoluto di Newton, a cui pensava Kant, non esistono, e dunque che cosa esiste? Esiste la funzione d'onda della realtà, e tutto l'universo è come un'unica funzione d'onda e ci sono miliardi di universi che si stanno espandendo e solo l'uomo dovrebbe essere limitato, no? Stephen Hawking dice che l'universo non ha confini né all'origine né alla fine, invece l'essere umano ce li avrebbe questi confini. Certo, l'essere umano è confinato sul pianeta Terra, ma dal punto di vista della luce, dell'intelligenza e della razionalità che splende nella sua mente è infinito, anzi molto più infinito, no? Degli universi in espansione. Perché? Perché l'essere umano, come noi crediamo nella tradizione ebraico-cristiana, è stato creato per generazione, mentre l'algoritmo è creato per produzione, perciò è finito. Chi è creato per generazione è infinito. Noi siamo stati creati nell'immagine e nella somiglianza di Dio, cioè in Gesù Cristo, nel generato non creato. Quindi noi siamo stati creati nel generarsi eterno del Figlio dal Padre. Le radici profonde di ogni essere umano e addirittura nella vita stessa di Dio, no? Amore. Perciò noi siamo amore, per questo. Grazie Prego, mille, prego, veramente una prego. sintesi di teologia monumentale, grazie ancora. Ciao. Di nuovo a te la linea per Vittorio. Per E Vittorio ci allora, sei? Sveva, mi senti? Sì. Sì, ora ti sento benissimo. Perfetto, grazie mille. Allora, dicevamo che adesso dobbiamo riprendere questa nostra rassegna stampa e volevo leggere con voi, soltanto che sento un ritorno, ma credo che adesso però se ne sia andato, vero Sveva, mi confermi? Io Mi ti sento senti? bene, i volumi sono a posto. Tu senti Perfetto. bene? Sì, volevo leggere con voi i messaggi che ci sono arrivati, che mi hai mandato Sveva. Per esempio, ci scrive, Elel Vigo: "5 Stelle tuttavia non sono credibili, cambiano idea alla velocità della luce, hanno tutti i difetti della sinistra antitale e trasudano presunzione ed inettitudine. Da quando esistono confermano di essere una tremenda disgrazia per l'Italia". Ci sono però anche dei messaggi, vedo, critici nei confronti di questo congresso. Per esempio ce lo scrive Ermanno: "Ma perché, ecco, quando sappiamo benissimo", tu ci scrivi, "che questo è un partito che avrebbe cambiato la sua natura, la sua missione", quando invece sappiamo che proprio adesso si sta per arrivare alla rivoluzione della, riforma della, autonomia differenziata. Questo è il risultato proprio epocale che si sta per ottenere, che già si era ottenuto. Abbiamo visto poi i risultati, le risultanze di questo intervento della Corte Costituzionale, ma ovviamente poi il Parlamento sta rilavorando proprio per migliorarlo. E quindi ci scrive Ermanno Cemia: "La Lega Salvini Premier è un partito nazionalista diverso, da Padania Libera prima gli italiani. Salvini ha tradito questo mandato e quindi Bossi non dovete menzionarlo, non c'entra nulla con il partito italiano". Beh, però la battaglia per la libertà, la battaglia per l'autonomia, come dicevamo, è adesso che si sta concludendo, che si è combattuta e finalmente può giungere in porto questa riforma. Ci sono anche dei messaggi che ci avete mandato per esempio su Facebook, e allora ve li leggo, poi completiamo anche questa parte. Qui vedo per esempio sotto la diretta della pagina Facebook ci sono già tanti altri commenti, per esempio su, la Chiesa deve smetterla di sostenere la sinistra. Questa è una posizione contro ovviamente certi indirizzi che abbiamo visto, no, ultimamente, per una Chiesa forse troppo mondialista, troppo immigrazionista. Oppure vedo anche i messaggi che ci avete scritto sotto la diretta della pagina Facebook della radio. Se andate adesso poi su Radio Libertà vedete anche l'editoriale che abbiamo citato prima, a proposito dei profeti del piffero, i poveri profeti del piffero, quelli che appunto nel mainstream attaccavano l'agenda Salvini. E vedo per esempio nei commenti invece sotto la diretta Facebook della radio i vostri saluti, per esempio Claudio che ci scrive: "Buongiorno Pier Vittorio", Giuseppe: "Buongiorno a tutti, sicuramente sia la tutela legale delle forze dell'ordine". Ma allora io farei così, prima del break ci vediamo anche gli altri articoli. Oggi riprendiamo anche il Quotidiano di Sicilia, perché c'è l'editoriale
di Carlo Alberto Tregua, del direttore, la Le Pen condannata non definitivamente, e ovviamente qui si critica il fatto che come al solito sono stati usati 2 pesi e 2 misure e soprattutto, si è deciso di applicare questa condanna, no, della pena accessoria che non era automatica e immediata, quella dell'ineleggibilità. E ovviamente cosa è stato scritto qui nella prima parte? Innanzitutto la sentenza di primo grado è soggetta ai ricorsi inevitabili dei gradi successivi, per cui la strada è tutta da percorrere e non si conoscono i possibili esiti, se confermatori oppure di natura opposta. Però la questione non riguarda i processi in quanto tali, ma il tempo in cui essi possano svolgersi, perché le assoluzioni ipotizzate, perché se queste assoluzioni ipotizzate dovessero arrivare oltre il termine, attenzione, entro cui Marine Le Pen invece deve ricandidarsi, può presentare la propria candidatura alla presidenza della Repubblica francese, questa qui, la sua candidatura sarebbe di fatto esclusa. E infatti abbiamo detto delle tempistiche veramente sospette. L'articolo poi, o meglio l'editoriale, scusatemi, prosegue a pagina 2 e qui, vi dicevo la riflessione proprio su questa pena che poteva essere accessoria. Invece i mass media, qui lui scrive, non hanno evidenziato bene che la pena cosiddetta accessoria dell'ineleggibilità per 5 anni, ecco, non era affatto tassativamente applicabile nella sentenza, in quanto i giudici potevano inserirla o meno. Ecco un elemento che fa riflettere sulla volontarietà di accesso, scusatemi, dell'ordinamento giudiziario nella politica. E la conclusione poi: invece denunciamo il malaffare giornalistico degli ultimi decenni nel nostro paese, cioè lo svolgimento dei processi sui giornali prima ancora che nelle aule dei tribunali. Si capisce perché queste deviazioni siano avvenute, ma ovviamente non si possono e non si devono ammettere. Nonostante quanto prima descritto, confidiamo nella saggezza dei giudici francesi che emetteranno la successiva sentenza secondo scienza e coscienza. Ecco, ce l'auguriamo, ma abbiamo le nostre perplessità perché abbiamo visto come si sia messa in moto questa macchina, no, dell'arma giudiziaria proprio contro i candidati antisistema, quelli ritenuti pericolosi. E poi vi segnalo per il Quotidiano di Sicilia di oggi, a pagina 7, l'inchiesta "Costo del lavoro Italia poco sotto la media UE, sono tasse e contributi a erodere gli stipendi". L'Eurostat: nel nostro paese le spese che chi assume deve sostenere arrivano a sfiorare i 31 € l'ora. E qui poi la tabella, vedete l'Italia che è sotto questa media UE di 28,8 nel 2021, di 33,5 € nel 2024, l'Italia appunto all'11° posto con questo 30,9. Ma prima della pausa volevo riaprire con voi, prima mi son sbagliato, avevo aperto l'altra schermata, anche la prima pagina del Corriere della Sera di oggi, poi vediamo velocissimamente anche Libero e Giornale, perché guerra dei dazi, la grande paura, Pechino che risponde tariffa al 34% sui beni statunitensi, Milano a -6,5% come l'11 settembre e la Meloni che risponde il panico fa danni. E poi vedete la riflessione di Massimo Gramellini, il narci vittimista, e qui si scaglia in maniera furente, furiosa contro appunto Trump. E lui qui cosa scrive? Che di fatto, Trump sostiene che gli Stati Uniti siano stati, considerati come una sorta di bancomat dell'Europa, europei scrocconi, parassiti, adesso vi lamentate, scrive Gramellini, ma in realtà ci sembra che voi abbiate spadroneggiato e abbiate realizzato una vera e propria egemonia nell'ultimo mezzo secolo, se non di più. Hanno pagato un prezzo alto in soldi, vite umane, questo prezzo, no, pagato dagli Stati Uniti per liberare e condizionare l'Occidente. Scrive Gramellini però: "Ma il prezzo è quello di qualunque leadership". Invece nel racconto deformato di Trump è come se la Roma dei Cesari si fosse considerata vittima dell'impero romano e la Londra della regina Vittoria vittima di quello britannico d'impero. Dalla viva voce di quest'uomo perennemente ingrugnito apprendiamo che la nazione che si è sempre rappresentata come il faro delle nostre libertà era un carcere di schiavi sfruttati dal resto del pianeta, in particolare da noi europei, noi scrocconi e parassiti. E poi la conclusione nel suo caffè, no: "Mi creda Mr. Trump, mi sono sciroppato più libri, film e dischi americani di quanti lei ne possa aver letti, visti e ascoltati in tutta la sua vita, eppure non me n'ero mai accorto. Pagheremo dazio per questo, ma nel farlo smetteremo di riconoscerle il diritto di esercitare proprio quel comando a cui tiene tanto. Sicuro ne valga la pena?" E insomma vedete qui, Gramellini come reagisce, come si schiera contro appunto presidente Trump.
Vi dicevo anche prima pagina però del giornale di oggi, prima del break, eccola qui, il panico è peggio dei dazi, la risposta appunto della Meloni, tutte le borse che tranne Mosca crollano ancora, vendetta cinese, tariffe al 34%, e poi la visita di Ignazio La Russa a Sgarbi. Ho visto Sgarbi va aiutato a uscire da quel pozzo, è il pozzo della depressione, e poi il giù la maschera Nemo Profeta di Luigi Mascheroni, che giustamente fa notare, evidenzia, guardate che i tanti profeti di sventura ci avevano raccontato che Trump avrebbe perso, che le calotte polari si sarebbero sciolte, che con la Brexit sarebbe avvenuto il collasso, no? Qui lui riporta: con la Brexit in 2 giorni finiranno rifornimenti e medicinali. Quindi dice: adesso state attenti a dire che con questa guerra dei dazi, con l'apocalisse del Liberation Day inaugurato da Trump, succederà veramente l'apocalisse a livello mondiale. E quindi domanda finale di Luigi Mascheroni: perché tutte le catastrofi paventate, no? Se fossimo usciti dall'Unione Europea, eccetera, crisi economica, guerra, tensioni sociali, stanno avvenendo mentre invece ci siamo dentro? Questa è la domanda. Cioè, si dice sempre che se si fanno certe scelte antisistema, poi si va incontro alla fine del mondo, all'apocalisse, però fatto sta che noi viviamo sempre di crisi perenni, prima la crisi energetica climatica, la crisi energetica climatica, la crisi della pandemia, adesso addirittura una guerra incombente, no? Il video della commissaria europea che fa vedere che ci dobbiamo procurare questo kit di emergenza come se domani ci fosse la guerra termonucleare, non lo so, per seminare terrorismo e allarmismo. Ma allora noi siamo in questo sistema, e com'è che questo sistema che ci dovrebbe proteggere dalle crisi, poi alla fine ci fa vivere sempre, no, in una serie continua di crisi. E poi l'editoriale che Pier continua a Vittorio, pagina scusami, 3 di dobbiamo fare oggi. per forza la pausa. Perfetto Sveva, allora ci ritroviamo fra pochissimo, così iniziamo poi anche l'intervista a Giuseppe Brienza, il collegamento con Matteo De Sio. A fra poco. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online Su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Il 5 e 6 aprile, nella Fortezza da Basso di Firenze, si terrà il Congresso Federale della Lega. L'evento inizierà sabato alle ore 14 e domenica alle ore 9. Radio Libertà trasmetterà la diretta con collegamenti, commenti e ascolteremo le vostre opinioni. Partecipa anche tu. Seguilo con noi. Il 5 e 6 aprile, Congresso Federale della Lega. Ascoltiamo l'Italia. Realizziamo le idee. Pesca dalla rete, le interviste di Luisella Pescatori, detta La Pesca, con le freelance di Rete al Femminile, le voci fiere di una nuova prospettiva, ovvero segreti e consigli del lavoro autonomo declinato al femminile. Ogni mercoledì alle 15:30 su Radio Libertà, la tua radio. A te la linea per Vittorio. Grazie Sveva, e allora vi dicevo che in maniera proprio flash, velocissima, l'editoriale di oggi sul giornale di Giovanni Orsina, Il primato della politica. Qui lui appunto scrive, vedete, no, dopo tutti questi anni in cui si diceva che la politica si fosse persa, smarrita, fosse stata sovrastata dalle logiche del mercato, abbiamo invece riscoperto con Trump che questa politica può ancora recitare una parte da protagonista. Infatti cosa scrive qui? In breve abbiamo vissuto più di 50 anni a intensità bassa e decrescente di politica. Questa stagione, della quale nessuno al mondo forse è stato l'emblema tanto quanto Silvio Berlusconi, è stata segnata da una grande promessa a suo modo liberale, che non servissero più la politica, i politici e nemmeno il potere, perché il genere umano poteva essere governato dalla moralità, dal diritto e dal mercato. Tutto questo finisce, e vi dicevo, ecco qui a pagina 3,
la conclusione: con Trump la politica si riprende il primato per sovvertire il gioco, e quindi è quello che però scrive nel finale, attenzione, Orsina, scusatemi, mette anche a confronto quello che è successo negli anni 20-30 con quello che potrebbe accadere adesso, scrivendo però, precisando che non c'è da temere che si possano ripetere alcune situazioni come paventato per esempio a sinistra, perché abbiamo ovviamente maturato un'esperienza e ovviamente abbiamo anche tanto che rischieremmo da perdere, quindi non possiamo permetterci di ribaltare totalmente il tavolo. Infatti qual è la conclusione? La prima differenza tra ciò che sta accadendo oggi e quel che è accaduto negli anni 20 e 30 del Novecento: anche allora un assetto liberale entrò in crisi e si generò una reazione iperpolitica, quella magari degli stati autoritari, dittatoriali, totalitari, ma chi abitava quel tempo aveva molto meno da perdere rispetto a chi vive nel nostro. La seconda differenza è che oggi abbiamo più esperienza proprio perché ricordiamo quel che è accaduto 100 anni fa. Possiamo solo sperare che questo sia sufficiente a contenere entro limiti fisiologici il ripristino trampiano del primato della politica. E poi l'editoriale, la riflessione di Francesco Maria Del Vigo che vi citavo prima, cioè il fatto che questa globalizzazione subisce una battuta d'arresto non per i no global che ve li ricordate a fine anni 90, primi 2000, G8 di Genova, Bertinotti, eccetera, triste nemesi dei no global e Donald a chiudere l'era di un mercato senza barriere. Leggetelo tutto se potete, ecco, se recuperarvelo, pagina 2-3 del giornale di oggi, e The Donald, con la sua apparente pantoclastia, travolge e spazza via il capitalismo mondializzato per come l'abbiamo conosciuto fino ad oggi. E allora, Sveva, facciamo sentire l'intervista al professor Pasquale Lettieri, critico d'arte che ieri ha inaugurato questa mostra a Roma, proprio nella Chiesa degli Artisti, mostra con le opere dell'artista svizzero Simon Berger, e così ci colleghiamo anche con Giuseppe Brienza e con Matteo De Sio. Assistiamo nella nostra epoca, nell'arte contemporanea, alla celebrazione non sempre della bellezza e del bello estetico come era concepito nelle epoche passate, bensì troviamo una esasperazione e una celebrazione del difetto, in questo caso del frammento, e quindi non più di una materia perfetta e di una forma perfetta, quel concetto del bello estetico e del sublime che gli artisti hanno rincorso nelle varie epoche dell'espressività. Oggi ci troviamo dinanzi invece alla rappresentazione della consumabilità della materia, in cui è insita la chiave di lettura della nostra epoca di crisi, in cui viaggiamo sulle grandi linee tracciate dalla modernità, maturando una cultura di crisi. La traiettoria postmoderna in cui si inserisce l'opera di Simon Berger e il postmoderno sono viste come epoche postumane o addirittura disumane, come le ha volute vedere qualche collega. In realtà, anche nella postmodernità avanzata, quella in cui noi viviamo e in cui si esprimono gli artisti contemporanei, c'è tanta umanità, purché lo si voglia poeticamente, economicamente, socialmente, politicamente. E questo perché l'umanità nella contemporaneità ha un inizio che per convenzione si fa ricadere agli inizi del XIX secolo, ma non ha una fine, e quindi noi viviamo in un orizzonte mobile, abbiamo un punto di partenza, ma siamo proiettati verso qualcosa che non conosciamo. Grazie ancora al professore, allora veramente l'aspettiamo di nuovo. Grazie a lei. Pier Vittorio, a te la linea. Pier Vittorio, ci senti? Pronto? Eccomi, mi senti, Sveva? Sì, io ti sento. Perfetto, credo che ci abbiano raggiunto anche i nostri ospiti, vero? Ancora un minuto che li colleghiamo. Perfetto, e allora io intanto vi apro anche la prima pagina invece di Libero di oggi. Ovviamente dobbiamo continuare questa corsa sempre carrellata, probabilmente l'avete già vista anche da Giornalone, no, che vi mette a disposizione tutte le prime pagine gratuitamente, il venerdì nero dei dazi, le borse che crollano, ecco come far soldi, e quindi poi tutti i commenti tra pagina 2, 3 e 6 sugli investimenti, cripto, oro, yen e Tesla. E Sveva, ti sento, forse già c'è il collegamento, vero?
mi sembrava che ti fossi collegata, Sì. no. Allora riprendo qui, vedete questa parte a pagina 3, criptobanche, Iena, Tesla, così si fanno i quattrini con i mercati nel panico, i segni meno che sorprendono i non esperti, ma a destar sospetti dovevano essere i segni precedenti. Questo è da manuale il momento per comprare qualcosa. Gli esenti da dazi, i Trump friend, i beni rifugio, quindi tutta la categoria di questi mega trend su cosa acquistare. E qui vedete l'infografica, quindi se andate a pagina 3 di oggi di Libero, vedete Bitcoin, MicroStrategy, oro e argento, TIM e telecomunicazione, yen, Cina, azioni, titoli di Stato sulla breve termine, Intel e titoli Trump friendly, dicevamo Tesla e titoli robotaxi, titoli dell'intelligenza artificiale come per esempio Palantir, titoli bancari soprattutto italiani. Dei titoli come Palantir, vi ricordate, avevamo parlato anche nelle precedenti puntate proprio perché si è scatenata questa guerra al chiamare le aziende big tech, no, della California, degli Stati Uniti, a chiamarle con dei nomi che vengono dal Signore degli Anelli, comunque proprio dalle opere tolkieniane. E io intanto vado avanti, Sveva, e se ancora non è stato effettuato il collegamento, Giuseppe iniziato. Brienza è con noi, adesso anche Matteo Desio. Ah, perfetto. Allora, mi fermo per la rassegna stampa e saluto già i nostri ospiti, appunto il giornalista e saggista Giuseppe Brienza. Giuseppe, ma ci senti, ci ascolti? Sento benissimo e vi ascolto dall'inizio. Grazie, grazie mille, veramente un onore averti con te e chiedo anche a Matteo. Matteo, ci senti? Sì, buongiorno a tutte e a tutti. Grazie. Grazie mille per essere qui con noi. E allora, dicevamo, no, dobbiamo assolutamente commentare, Giuseppe, ci eravamo sentiti ovviamente prima di questa nostra diretta, di questo nostro collegamento, dobbiamo commentare l'evento che si è tenuto proprio sabato scorso a Roma. Allora, Felix, la presentazione di questo testo, che riprende poi il titolo di una famosa opera di de Maistre, il pensatore tradizionalista francese, e allora ti chiedo subito perché Giuseppe dedicarsi a un'opera e soprattutto a un richiamo di un filosofo tradizionalista che potrebbe essere sembrato superato, no? Bollato come reazionario, perché è ancora attuale e come è strutturata questa opera che è stata presentata, ricordiamolo, addirittura con Alain de Benoist, cioè con il fondatore della nuova destra francese che era in videocollegamento dalla Francia. Sì, grazie Pier Vittorio, buongiorno a tutti. Naturalmente non è facile presentare una figura come Joseph de Maistre, un pensatore, come hai detto te, tradizionalista, ma diremmo della tradizione, no? Il libro che abbiamo presentato sabato alla libreria Ora Felix con un altro filosofo contemporaneo che è Alain de Benoist, e insieme anche a un collega giornalista storico Pierangelo Maurizio e all'editore Marco Solfanelli che ha pubblicato questo terzo volume. In realtà è una collana dedicata alle serate di San Pietroburgo, che è l'opera, diciamo, massima di Joseph de Maistre, molto moderna a mio avviso, perché innanzitutto perché è un colloquio, diciamo, una serie di colloqui. Io, facendo magari storcere il naso a qualche purista, dico che sono una serie di post tra tre persone, fra cui uno è un conte francese, quindi naturalmente è Joseph de Maistre. Ma io ti volevo subito dire perché è importante ed è attuale Joseph de Maistre, naturalmente contestualizzando un filosofo, un politico, un diplomatico di 2 secoli fa. Allora, la prima cosa l'ha detta Alain de Benoist, no? Che è un filosofo apparentemente distante da de Maistre, innanzitutto perché de Maistre è cattolico e de Benoist è pagano, diciamo, neopagano, si definisce così. E però ecco, Alain de Benoist nell'intervento che ha fatto in videocollegamento naturalmente dalla Francia sabato scorso a Roma ha proprio sottolineato come Joseph de Maistre vada proprio alla radice di un problema che abbiamo, diciamo, noi tutti, no? Che è quello della inflazione dei diritti, le rivendicazioni continue che vanno in contraddizione fra loro e che poi hanno dimenticato in realtà i doveri, no? E allora Joseph de Maistre, in periodo in cui c'era, allora era la rivoluzione francese, l'illuminismo, oggi lo chiamiamo il pensiero unico. Ecco, innanzitutto un motivo di grande
attualità di De Mestre è che è uno che è andato controcorrente, aveva un posto pubblico, un posto fisso, era un ambasciatore ed è andato in esilio con una famiglia numerosa e ci tramandano le cronache che fra l'altro alla fine non aveva neanche i soldi per comprarsi un cappotto, diciamo, alla fine la sua vita è stata nell'esilio proprio perché ha detto no al pensiero unico di allora, che era appunto l'illuminismo, la rivoluzione francese. Quindi perché riproporlo? Perché lo ha detto Alain de Benoit, De Maistre ha avuto il coraggio di alzare il dito e di fare una domanda ai signori, diciamo così, Voltaire, Locke e tutti i responsabili poi in realtà della grande carneficina della rivoluzione francese, no? Ha detto ma questo uomo a cui dobbiamo riconoscere dei diritti, un uomo ovviamente scritto con la U maiuscola, che già questo è discutibile, insomma, no? Io non l'ho mai incontrato, dice De Maistre, io ho incontrato gli italiani, ho incontrato i francesi, ho incontrato i tedeschi, ma l'uomo della dichiarazione dei diritti dell'uomo non l'ho mai incontrato, e quindi è proprio questo il senso che ci fa ristudiare noi che abbiamo appunto pubblicato le serate di San Pietroburgo oggi, abbiamo giunto oggi, nel senso che acquisendo questa prospettiva vorremmo un po' riproporre questa prospettiva legata alla tradizione e soprattutto al realismo. E vogliamo appunto vedere con anche De Benoit, filosofi contemporanei. In Francia le opere di De Maistre hanno avuto negli ultimi 50 anni una quarantina di edizioni, quindi comunque è un autore importantissimo e direi che poi è un autore, diciamo, europeo, innanzitutto perché lui è nato, diciamo, nella Savoia, no? Che allora era del Regno di Sardegna, parlava perfettamente l'italiano, parlava perfettamente il francese, parlava perfettamente lo spagnolo, parlava perfettamente il portoghese, parlava perfettamente il tedesco. Ha passato mezza vita in Russia, quindi vedete un po' voi. Eh sì, è veramente un intellettuale che poi aveva svolto tutti questi lavori, no? Magistrato, diplomatico. Ma Matteo, vengo da te perché credo che anche tu poi volessi proporre una riflessione, vero? No, quindi parliamo quindi di un, come ha descritto benissimo il professore, un uomo di mondo, un cosmopolita, quasi un uomo globale, come viene chiamato attualmente. Parliamo quindi di una riproposizione, quella che lei sta proponendo, quella attuale, una nuova rivoluzione francese, ma come dicevano gli stessi intellettuali francesi, come ad esempio Victor Hugo quando descriveva Napoleone III, questa è una versione della parodia, la parodia della rivoluzione francese praticamente, una riscrittura dei nostri valori e ideali, però senza quel pensiero dietro a questa riscrittura profondo come invece si provava a fare allora. Beh, certo, guarda, io innanzitutto non sono professore, ti darei del tu e se vuoi darmi del tu, ma il punto è questo, amici, che Alain de Benoit lo ha scritto anche in un libro che è stato pubblicato di recente, proprio l'ideologia dei diritti dell'uomo. Qua nessuno vuole andare contro i diritti dell'uomo, ma sì all'ideologia dei diritti dell'uomo. E quindi con De Maistre noi andiamo alle radici di questo processo. Per la dichiarazione illuminista dei diritti dell'uomo, i principali e quasi unici, se vogliamo, diritti dell'uomo sono libertà e proprietà. Allora, sono diritti che da soli non esauriscono assolutamente la dimensione spirituale, sociale, comunitaria dell'uomo. E questo lo dice, è molto bello questo, no? A distanza di 2 secoli, un autore cattolico come De Maistre è un autore neopagano come Alain de Benoit. Quindi che cosa se ne fa l'uomo concreto, l'uomo reale, non l'uomo con la U maiuscola, no? Della sua proprietà, se questi beni non sono usufruibili dalla sua famiglia? Faccio solo un esempio pratico, non è che parliamo di massimi sistemi. La tassa di successione, se è a livello di espropriazione, qual è la felicità della persona se non li può tramandare ai propri figli? Oppure che senso ha per un uomo essere libero, ma se il suo popolo non è libero? Se il suo popolo è schiavo culturalmente, politicamente? Oppure, lo dice De Benoit nel 2025, uno che riconosce un valore alle religioni comunque, che vita può essere quella di un uomo che ha la libertà e la proprietà, ma non è libero di adorare il suo Dio, di esprimere la dimensione religiosa. Ecco, questo è, a mio avviso, l'attualità di un pensatore come De Maistre. E amici, non andiamo su internet a mettere De Maistre che mettono il reazionario e mettono a favore l'elogio del boia. Bisogna cercare di andare anche alle radici del pensiero
e cercare anche di difendersi così dal pensiero unico. Assolutamente, perché poi su internet, no, vediamo sempre queste ricostruzioni, queste definizioni, io lo dicevo, no, bollato come reazionario. Giuseppe, grazie per questo. Noi ci scusiamo perché con te avremmo voluto trattare di più l'argomento, però comunque resta con noi perché credo che ci sia già in collegamento anche l'onorevole Alberto Gusmeroli, perché così ovviamente se anche te vuoi rivolgere una domanda, poi con te riapprofondiremo questo tema, ma non solo, perché c'hai anche tanto altro da raccontare. Allora chiedo a Sveva se l'onorevole Gusmeroli sia già in collegamento con noi, forse sì. Pier Vittorio purtroppo no e non risponde. Riprovo tra pochi istanti. Perfetto, okay, io intanto l'avevo avvisato e allora Giuseppe, visto che ho Sì. detto, no, l'anticipazione, quest'altra chiacchierata che si è fatta poi quella sera stessa, no, quando c'è stata la presentazione all'Ora Felix proprio delle serate di San Pietroburgo oggi, perché se ce lo puoi già anticipare, poi avevamo detto su questo faremo anche magari un altro collegamento a parte, però quello che era successo a Via Rasella. A proposito, no, di riscritture dei miti, dell'eccidio delle Fosse Ardeatine, se ci puoi già dare una sorta di anticipazione di trailer di quello che poi dovremo commentare. Ci siamo detti che, insomma, con l'opera proprio di Pierangelo Maurizio che dobbiamo invece poi commentare più approfonditamente. Allora, tu mi vuoi far radiare dall'ordine dei giornalisti. Infatti è qualcosa di scomodo. E abbiamo parlato di un Scherzo. pensatore apparentemente divisivo, attenzione, perché Joseph de Maistre e tutti i pensatori della tradizione sono solo apparentemente divisivi, ma invece vanno riscoperti se vogliamo riscoprire la vera libertà, la vera tradizione e la vera socialità. Ecco, abbiamo uno dei capitoli di questo libro che abbiamo curato, insomma siamo 18 autori, Le serate di San Pietroburgo oggi, è dedicato al comunismo. Ma non perché vogliamo fare i giapponesi a Scusatemi fine se vi della seconda guerra interrompo. mondiale, ma perché ancora siamo vittime di una manipolazione della storia ad opera del comunismo. Ti lascio la linea, Pier Vittorio, Sì, forse. perché scusami, poi lo riprendiamo. Sveva, mi stavi dicendo Sì, qualcosa, scusatemi vero? se vi interrompo, c'è l'onorevole in linea. Ah, onorevole, grazie per averci raggiunto, è un vero onore, un vero piacere averla come nostro ospite. Grazie, onorevole. Buongiorno, un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà e grazie per l'invito. Grazie onorevole, grazie perché sappiamo i suoi tantissimi impegni, poi a maggior ragione oggi che inizia il congresso federale della Lega, ma lei appunto poi con tutti i suoi Infatti impegni di sono in presidente viaggio della... per il congresso della Lega a Firenze, sono tra l'altro con 3 amici, il sindaco di Novara Alessandro Canelli, l'assessore all'ambiente della regione Piemonte Matteo Marnati e il grande segretario provinciale della Lega di Novara Massimo Giordano, nonché ex sindaco di Novara. Quindi vi Grazie, salutano allora tutti e un salutano salutone tutti i veramente a radioascoltatori di tutti. Radio Libertà. Grazie, grazie onorevole. Allora subito la prima domanda, questa sui dazi, perché l'abbiamo detto è inutile adesso, no, iniziare delle reazioni scomposte, farsi prendere dal panico, come ha detto Matteo Salvini, non è corretto reagire subito con una guerra commerciale, bisogna soprattutto che l'Unione Europea, no, rimuova questa sua burocrazia interna composta di vincoli, regole, divieti, è un modo questo proprio per evitare che le nostre imprese continuino ad essere messe in difficoltà, è quel tipo di burocrazia che deve essere rimossa. Sì, assolutamente. Noi abbiamo visto, per esempio, con l'automotive, che abbiamo fatto di tutto per distruggere un settore industriale. Quindi la prima cosa che bisogna fare, per esempio, è togliere le multe alle case produttrici. Quindi tutta la burocrazia europea va snellita, bisogna fare meno carta e più sostanza. Poi dal punto di vista proprio del modo di affrontare il tema dazi bisogna sicuramente trattare come Commissione europea, ma trattare anche come Italia, perché solo chi non ha idea di che cosa sta succedendo può pensare che la Francia o la Germania non stiano trattando per conto loro. Poi aprire nuovi mercati e aprire il tema della revisione di tante direttive. Adesso per esempio il 5 di marzo di quest'anno hanno approvato questo regolamento sull'automotive, va rivisto assolutamente, bisogna cercare di andare verso il tema dei biocarburanti, dell'idrogeno, di un tema che non deve essere più solo elettrico, perché col solo elettrico praticamente consegniamo
tutto il settore dell'automotive che ha fatto la storia dell'Italia ma anche la storia dell'Europa alla Cina. Chiaro, chiarissimo. Matteo, Giuseppe, le vostre domande. Sì, posso? Ah, scusa Matteo, No, una faccia cosa pure. velocissima volevo chiedere all'onorevole, che ho seguito anche a Rai News, complimenti, perché bisogna cercare pure, ecco, da questo punto di vista, di stare sul terreno della realtà, no? E non della narrazione. Ecco, volevo chiedere, non so se aveva letto che una società di consulenza, ma ce ne sono altre di fonti, che si chiama Prometeia, ha fatto una stima dell'impatto dei dazi di Trump sul PIL europeo e lì questa stima ha identificato un impatto dello 0,1-0,2. Ecco, ritiene che queste stime abbiano un fondamento, possano essere utili per cercare un attimo di ritornare sul terreno della realtà? Ma diciamo che chi fa stime in questo momento ha sicuramente difficoltà perché qui trattiamo di un fatto enorme che riguarda il mondo economico è concatenato, quindi è assolutamente difficile. L'unica cosa che non bisogna fare è farsi prendere dall'ansietà, dal tema di rispondere a dazi contro dazi, perché mettere i dazi come risposta ai dazi americani significa generare inflazione in un'Europa che comunque ha paesi fortemente indebitati, e non parlo solo dell'Italia, perché la Francia in valore assoluto, il debito pubblico francese è simile al debito pubblico italiano, quindi vuol dire portare inflazione, l'inflazione poi la raffreddi con l'aumento dei tassi di interesse, l'aumento dei tassi di interesse crea restringimento del credito significa rischi di recessione, quindi bisogna fare molta attenzione, avere un approccio equilibrato. Noi abbiamo la fortuna di avere un ministro dell'economia che sul tema dell'equilibrio, dell'attenzione ai mercati, anche alle società di rating, ha fatto la fortuna dell'Italia, e quindi su questo noi dobbiamo andare avanti. Grazie. Allora Matteo, l'ultima domanda a te per l'onorevole Gusmeroli. Onorevole, riprendendo tra l'altro quello che lei ha giustamente detto, parlando sia delle risposte dazi sia dell'ansia, parliamo quindi di un'Europa che dovrebbe snellire proprio la burocrazia proprio per rispondere e non arrancare più a quello che fanno gli altri competitor internazionali, no? Parliamo di un'Europa che si è trovata a inseguire ma mai a dettare la linea, se non per darsi la zappa sui piedi. Sì, assolutamente. Ho fatto l'esempio dell'automotive perché sull'automotive abbiamo praticamente ucciso, messo in difficoltà un settore che non a caso è andato poi a produrre in America. Su altri temi anche dovremmo intervenire, per esempio sul tema case green, cioè che per l'Italia significa il rischio di una patrimoniale. Su tanti temi il sentimento europeo si solidifica sulla risoluzione dei bisogni della gente, non su direttive estranee ai bisogni della gente. Questo è il tema, perché poi la gente, quando gli imponi una scelta, comunque nell'ambito commerciale ha sempre la possibilità di ribellarsi, e il modo di ribellarsi è, per esempio nell'automotive, non comprare auto elettriche, e quindi devi avere il cittadino dalla tua parte quando fai scelte forti, devi averlo in squadra. Sul tema per esempio del sole elettrico il cittadino, non solo italiano, non è in squadra, e quindi ecco perché vanno riviste tutte le regole, perché il sentimento europeo si solidifica proprio sul raggiungimento dei bisogni dei cittadini, se no è inutile che facciamo fantasie sul sentimento europeo, sull'Europa, eccetera, eccetera. Perché? Perché quando fai delle scelte dove la transizione ecologica
non è socialmente e economicamente sostenibile, il cittadino poi ce l'hai contro, e quindi tutti noi vogliamo la transizione ecologica, vogliamo la tutela dell'ambiente, però deve essere sostenibile economicamente e socialmente. Esattamente, invece questo l'establishment sembra proprio che non lo voglia capire. Grazie mille onorevole Gusmeroli. Allora veramente l'ultimissima domanda flash per gli ultimi secondi: cosa si attende da questo congresso? Noi ci attendiamo una grande spinta su alcuni temi storici della Lega, quindi il federalismo, l'autonomia, il federalismo fiscale, ma anche su temi della vita di tutti i giorni, quindi per esempio gli interventi sul caro bollette, oppure un tema a cui tengo tantissimo e che peraltro sarà oggetto del mio intervento, la rottamazione quinques, la rateizzazione lunga delle imposte, 120 rate mensili tutte uguali, per aiutare 23 milioni di cittadini italiani che sono alle prese con cartelle esattoriali, arretrati di imposte, tasse e contributi, e in qualche modo non solo aiutiamo i cittadini, ma aiutiamo anche lo Stato, perché lo Stato ha un arretrato di imposte, tasse e contributi pari a 1.300 miliardi e ogni anno cresce questo arretrato di 65 miliardi di euro, 2 finanziarie che, se rateizziamo a lungo termine, permettiamo di dare serenità a milioni di cittadini e allo stesso tempo con quei soldi riusciamo a ridurre le imposte al ceto medio. Quindi le due cose non sono assolutamente alternative. Si può fare la rottamazione, ma si può fare anche la riduzione dell'IRPEF del ceto medio. Peraltro, dare serenità ai cittadini spinge i consumi interni, che è una delle difese dell'economia rispetto al tema dei dazi. Esattamente, proprio una misura di buon senso per aiutare lo Stato a recuperare quello che deve recuperare, ma anche per permettere a tanti che vogliono pagare di poterlo fare. Grazie davvero di cuore onorevole Gusmeroli, e ci scusiamo perché alla fine è durata pochissimo, no? È volata questa intervista, avremmo voluto magari approfondire altri temi, ma magari con un prossimo collegamento lo faremo. Allora veramente ancora buon congresso e sia Grazie veramente a un congresso di voi e rilancio. un saluto a tutti e viva la Lega. Assolutamente sì, grazie ancora all'onorevole Alberto Gusmeroli, grazie a tutti voi che ci avete ascoltato, grazie a Giuseppe Brienza, grazie a Matteo Desio e a Sveva, che credo ormai abbia fatto rigirare la clessidra, tempo è finito, e quindi veramente continuate a seguirci però su Radio Libertà anche per questa maratona, per tutti i collegamenti che ci saranno, perché continueremo ovviamente poi a seguire il congresso federale della Lega a Firenze. Grazie ancora a tutti voi e buona continuazione, buon weekend, buon congresso. Avete ascoltato la rassegna stampa.